io faccio SMEGOL un po' più grosso SMEGOL fai con SMEGOL così è ancora un po' chiuso perchè quello vero sarebbe SMEGOL però questo qua è il passo successivo prova a dirlo ancora SMEGOL mi sa che è chiuso un po' troppo devi dire SMEGOL un po' più SMEGOL non sei un po' cattolino è riuscito ancora una volta SMEG non riesco mi viene a ridere SMEG piano SMEGOL SMEGOL metti anche la nota SMEGOL non è SMEGOL dove sei? non credo è un caso umano